Tutti d'accordo. La poesia serve a poco. Le strade che attraversano il mondo passano attraverso le nostre ossa. Inutile avere paura o vergogna in questa terra che mai fu nostra. Inutile anche librarsi in aria come Zeppelin senza gas. Siamo all'interno dei nostri nomi, siamo semplici sì, che è un modo gentile per dire io soffro. Siamo disperati quanto basta per riposare nel nostro dolore. Ecco, non temere se siedo accanto a te e ho qualcosa da raccontare. Niente più lutti né rutti. Le parole vengono e vanno e io non ti prometto nulla. Nella mia destra c'è la luna nella sinistra. Una memoria che ha perso ogni delicatezza. Eppure io posso continuare a vivere e a morire per sempre. Ma tu, mia adorata, pensa ad altro. Pensa se l'anima fosse come il pane e fosse sufficiente un bacio di fiamma e saliva a impastare un mondo nuovo. Ti tocca avere grazia e pazienza per riconoscere nelle cose la tua storia. È così che siamo. Il nostro volto muta con le mani. Possiamo diventare un filo d'erba o un'onda. Oh sì, c'è ancora molto da fare. In questo dolce cuore della vita gridare fanculo mondo al mondo. O amare la letteratura più della spazzatura. Tanto sei andata via da sempre e io non posso più arrivare alla tua pelle. Non macino più tristezza e ho gettato via il sonno.